Bocca larga, espressione corrucciata, linee tondeggianti e un po' fumettose. Per essere una berlina nel senso classico del termine, la Lexus IS300H sa farsi ammirare. Il merito va anche agli 8 cm di lunghezza in più che, sommati ai 7 aggiuntivi nel passo, hanno creato un bel mix. Tutto questo non significa però che potrete contare su un abitacolo stile piazza d'armi. Se davanti va tutto bene, dietro lo spazio per gambe e testa non è al top. Decisamente meglio la qualità percepita. Qui l'IS non si batte. La cura delle rifiniture è certosina e non c'è la minima traccia di scricchioli. Sull'allestimento F-Sport poi c'è una strumentazione degna di guerre stellari. Premendo il tasto menu sul volante il quadrante centrale trasla a destra, liberando spazio per altri dati. Piatto forte è naturalmente il sistema Hybrid Drive. Sotto il cofano coabitano un 4 cilindri a 2,5 litri a ciclo Atkinson iniezione diretta di benzina da 181 CV. E un motore elettrico sincrono a magneti permanenti che eroga l'equivalente di 143 CV. I 223 CV totali del sistema, sempre fluidi e soffici, sono quindi capaci di spingere la Lexus IS 300H fino a 200 km orari, limitati elettronicamente, e di farvi superare lo scoglio dei 100 dopo 8,3 secondi. In modalità Eco, l'IS è docile come un agnellino. L'acustica è curatissima, il molleggio è consistente ma non fastidioso, nemmeno sulle voragini. Spostandosi in normal, il pedale destro acquista vivacità e affondandolo si sperimenta un allungo notevole, possente ma mai rabbioso. Quando poi la strada si attorciglia, inserita la modalità sport, ci si può quasi divertire. Assetto rigido e sterzo pronto fanno spuntare un bel sorriso sulle labbra, appena addombrato dal cambio CVT, che è il vizio di impennare inutilmente i giri. Rispetto all'aspirata concorrenza turbodiesel, però, l'IS può vantare una serie di agevolazioni da leccarsi i baffi. Ingresso gratis in area C milanese e in alcune zone ZTL, manutenzione ridotta all'osso e il bollo calcolato solo sui 181 CV del motore a benzina. Mica male!